Ciao a tutti amici, ben ritrovati, spero stiate tutti bene. Ho passato una bellissima mattinata di mare in barca insieme a mio padre, il meteo era perfetto, il mare piatto, insomma siamo stati bene e fortunatamente è uscito anche qualche pesce. Doveva essere una mattinata di pesca spinning, ma l'assenza di mangianze ci ha costretto a trainare, ma fortunatamente ce la siamo cavata anche così. Il video inizia in mare e finisce in cucina, quindi guardatelo fino in fondo, buona visione! Partenza a tutto gas da veri signori alle 8:30 del mattino. L'obiettivo è cercare qualche mangianza dove potersi divertire con i tunnidi. Il mare è talmente piatto che sembra quasi di stare in un lago. Da una parte è confortevole perché navigare così è veramente un piacere ed in più si riesce a vedere qualunque segnale di cacciata anche molto lontano. Dall'altra però, come è noto, queste condizioni non sempre sono il top per pescare. Dove so, però. Sì, ma infatti mi sa che sono là pesci. Capito. Lo scandaglio? Scandaglio dice. Niente. Ok. Dice che. Eppure guarda anche che mangianza, le gabbiani, va. Purtroppo dopo un po' di ricerca ci rendiamo conto che non c'è molta attività e girare a vuoto in cerca di mangianze pescabili sta diventando più una perdita di tempo. Passiamo quindi al piano B, si traina. Io sono in pesca con un minnow ben palettato, molto vibrante, mentre mio padre è più per la vecchia scuola e oltre al minnow aggiunge anche un tandem di shad con coda a paletta nello stesso terminale. Eccolo, l'ha preso. Sì, però è partito bene. Sì. Io preparo il guadino, vai un pochino indietro. Mi pare che ti ricchi, vicino al piombo. Vai. Così si serve. Sarà la palamitella. Con alletterato. È alletterato. Conto un barello. Casino. Beh, non niente. Alletteratino. Vabbè. Oh, qualcosa è uscito fuori. Sì. Sì, però ha boccato sui gommini, vedi? Sì. I gommini sono tremendi. No, la gomma funziona sempre bene. No. A sorpresa, dopo questa prima cattura parte una piccola mangianza proprio a fianco della barca. Tolgo il minnow e monto al volo un giugolo wide della mia colorazione da 15 grammi e cerco di lanciarlo il più vicino possibile. Preso? Che fanno si gira a tomba. Aspetta, però loro mi sa non l'hanno visti. Ma che è? Alletterato, sì, no, alletterato. Comunque stiamo pescando perfetto perché te stai un po' più su. Sì, stai sotto. Stai sotto la superficie, io sto sotto. Sì, non ci prendiamo. Quindi. Prima sembrava proprio. Eccolo, t'ha dato qua. T'ha dato una botta, sì. Aspetta, sì, però si è staccato. Andava giù bene. Non so quanto si va. Forse si va troppo veloce. Però dai, gli ha dato. Mi dà una botta? Sì. Madonna, ma tu mica dovrebbe vederlo quando dà la botta. Eccolo. Hai visto? La volevi. Ma fate pure questo. Rimetti, rilascia. La codina. Eccolo, vai.
È bellino questo. Ah, ti dà una bella mazzata, chiaro. Ah, sempre al letteratino. Cosa bella però. Sugarella. Aspetta. No, è alletterato. Vai. Ottimo ragazzi. Questo comunque in acqua libera. Rallenta. Ci sono? L'eco? So parecchio sordo come. No, ecco, ho sentito ora le vibrazioni della coda. Ti sta bravo. No, mi sa che ci siamo presi. Aspetta, che viene sotto ora. Ah, uno sgombro. Bello. Un bello sgombro. Bello. Madonna, bello. Avevo fatto una bella ripresa a questo sgombro che è sopra la media per le mie zone, ma mi sono accorto tardi che ho filmato senza premere il tasto registra. Sempre peggio. Comunque sia, decidiamo di fare un cambiamento perché continuiamo a trainare e a prendere pesci di taglia piccola. Quindi proviamo a cambiare sia batimetrica che zona. Facciamo una piccola modifica anche agli artificiali e montiamo su entrambe le canne di Jupar Smart che al momento la stanno facendo da padrone. La giornata è sempre bellissima e fortunatamente per adesso i pesci continuano a rimanere attivi, anche se sotto la superficie. Eccolo, ecco. Rallenta. Ah, ti do uno di questi. Sembra anche bellino. Questo è un altro sgombro, guarda. Bellino questo. Ah, magari è una palamitella. Oppure un alletterato che è partito arrabbiato. Con un sugarello secco a terra. Magari. Aspetta, sento belle testate. Anche se inizialmente il pesce si lascia recuperare senza opporre resistenza, sento che dall'altra parte c'è qualcosa di diverso. Perché c'ha le esche immagini? No, sono più dedicate, via. Guarda la c'è una mangianza là dietro. Ora ci si va a lanciare. Tu va. Ma devi spingere anche con questo, sempre con questo. Sì, certo. Fai tutte e due Sì. Ah, è una bella palamita. Bella, è un bel pesce poi. Aspetta, questo è un bel pesce. Sì, No, aspetta. spazio dentro. Si è fatta tirare, ora si sfoga ora. Aspetta, falla sfogare. No. Aspetta. Su, stai dietro col guadino. Ci sago però. E dai, spero di sì. Sì. Accesa? Sì. Calma perché sto pescando leggero. Buona che bestia. Questo è un pesce quasi 2 kg. Aspetta, non è finito. Quindi quando devo entrare. Vai. Bravo qua. Bravo. Io? Bel pesce. Ha fatto una guadagnata pulita. Grande. Vai. È bella questa. Che pesce da pesce. Eccola qua, tra gli alletterati, sugarelli e sgombri, finalmente la palamita. Presa sul Jupar Smart, bel combattimento con attrezzatura leggera. E dai, la giornata ha preso una bella piega. Continuiamo a trainare nella stessa zona, sperando di essere nuovamente fortunati. Difficile mettere qui. Ecco. Vai te.
Potrebbe essere un'altra palamita? Sì, un'altra palamita perché dalle testate si fa schizzonare. Guarda. Gli piace il colore sardina, quello che ho io. Vai con calma, se senti che tira. Vai con calma. La palamita comunque c'ha una corsa. No. Si è staccata? No, peccato. Era un'altra bella palamita, questa volta molto nervosa sin dai primi metri di recupero. Purtroppo però sfortuna ha voluto che si slamasse dopo poco. Questa slamata ha segnato anche il blocco dell'attività. Proviamo a migliorare la traina animando l'artificiale canna in mano, ma ormai non c'è più nulla da fare, se non spostarsi. Sulla via del ritorno, ormai in direzione porto, troviamo un'ultima mangianza. Giusto il tempo di rivedere qualche scoppio, fare qualche cattura e qualche slamata. Preso subito? Sì. Non so grossi però, sono alletterati. Sì, ho chiuso l'archetto e ce l'avevo in canna. La fatto andare a fondo? Guarda, c'è tutto il branco qui sotto? Li vedo più. Eccoli qua, vicini. Dietro. Preso. Dico 40 però, vedi? Ma gli devi lanciare proprio sopra. Ah, si è staccato, guarda. Da là come scoppiano. Ah! Aspetta, l'ho sentito. Ah, sono a prua lontanini. Eccoli là, guarda. Questo è stato l'ultimo segno di vita che abbiamo trovato in questa bellissima mattinata di mare. Non ci resta che dirigersi verso il porto e prepararsi alla seconda parte del video, quella in cucina. È arrivato il momento di onorare in tavola questa bella palamita, voglio farla cruda, per me la palamita cruda è uno dei pesci migliori in assoluto. Mi stavo dimenticando di dire che dalla pescata sono passati circa 10 giorni, tempo in cui ho tenuto la carne in congelatore per abbatterla bene e consumarla senza rischi. Ho intenzione di fare un piatto un po' tropicale, quindi buona visione, mettiamoci al lavoro. Ho qui con me gli ingredienti principali di questo piatto, il pesce ovviamente, avocado, papaya, doveva essere mango ma non l'ho trovato, ho trovato solo la papaya, penso vada bene uguale, e frutta secca già tritata. Vabbè, con questa si vince facile, è già buona così. Adesso a riposare in frigo un'oretta e poi ci siamo. Anche questa cena di crudo è pronta, il video finisce qua e vi do appuntamento al prossimo e mi raccomando, come al solito, se vi è piaciuto lasciate un like, commentate, supportate il canale. Un saluto, ciao a tutti! Che pensavate? Mi sarei tenuto il crudo tutto per me? No. Vai, eccolo Bubini! Certo, tanto pulisco io.